le lucciole in una serena notte d'estate volavano lucciole in danze d'amore parlando una lingua ammaliante di stelle lucenti di cieli infiniti non capì il bambino né la notte né l'incanto della magica luce attratto da tanto splendore si diede il diritto di rendere allungò tremanti le cupide mani come un infante nella culla ancora così venne spento per sempre quel bacio d'amore